Ciao bambini! Io sono Martina e oggi sono qui con voi per imparare una nuova canzone in inglese. È una canzone molto semplice che sono sicura che voi imparerete subito. Prima di iniziare la canzone impariamo il nome di alcune parti del corpo. Testa, head, spalle, shoulders, ginocchia, knees, piedi, toes. La canzone è molto semplice. L'inizio fa così. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. L'avete imparata? Perfetto! Ora c'è la seconda parte che è un pochino più difficile. Per la seconda parte della canzone dobbiamo imparare come si dice occhi, eyes, orecchie, ears, bocca, mouth e naso, nose. E farà così. Eyes and ears and mouth and nose. Sono sicura che avete già ancora di tutto. Allora mi va di farla da capo e tutta insieme. Pronti? Andiamo! Visto che siete così bravi, la facciamo ancora più veloce. Siete pronti? Andiamo! Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Siete stati bravissimi! Ci vediamo un'altra volta per imparare una nuova canzone in inglese. Un bacio, presto, ciao!